Il fatto di avere una mente aperta eh, significa appunto essere disponibili ad accogliere stimoli esterni eh, cercando di non leggere la realtà necessariamente e solo attraverso la propria lente. Altrettanto collegato a questo è la tolleranza, nel senso che sicuramente nel, nel mondo del lavoro, del volontariato e all'estero ancora di più, si possono incontrare modi di vivere e di pensare molto diversi dai nostri e questo implica anche la capacità di accettare i punti di vista degli altri senza per questo perdere i propri so it gives you another vision to understand other people needs and uh, go well together so it's actually uh, is the... Most important solution of the whole world to be able to understand each other. È un esercizio continuo per, da una parte per essere compresi, parte per comprendere. Sometimes we don't agree some topics, but we can, we actually create time for discussing and talking. If you are open to anybody around you, you can, uh, they can understand clearly, and you can say what you want to say, and also. Potrai uh, continuare la tua vita senza segreti, e uh, è molto importante. Credo che avere una mentalità aperta, pronta ad accogliere, ad osservare, ad ascoltare a 360 gradi, uh, sia di aiuto alla persona e alla società. All Caccia pepe e muscoli, Ashure, Carniaric, Monza, <laughs> Rigid. It's a kind of soup, but it's sweet, it's dessert. You make it and you share it. And there is too many things with meat, vegetables, oil, and there is a diversity as well. Because it brings together two things that normally we do not put together. And yet, even bringing them together, those who have tried it know it's very good. Show the diversity of Turkey and also every people like Mansur.